Ma fa un po' che spese va? Lento io, esco un attimo tra i miei giacati, mi raccomando, lasciate qualcosa Ho fatto qualcosa di buono che sono tre giorni, che sto mangiando solo con le che vanno Bubechino, le sigarette, dino, te lo faccio accaduto La c'è fornuta che l'orricchione marito si sa fottuto tutte le sigarette Ma fai un attimo Bubechino, tra i miei giacati Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Dai, mi chiamo, mi chiamo Mario, Mario Ah, lei non si tu? Ma pensavo che è? Chi ti gaccaro lì? Non, non, non c'è il singe da caro E dai mi singe Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Fatti cazzo tu Babbè, no? Ti potranno, non vuoi essere? Fatti zitti, no? Ma no, fatti su me, Mario Fatti su me, Mario Fatti su me, Fatti Chi è? Chi è? Caroli Sì, mi riesci a fare una bella cosa Chi è? Chi è? Chi è? Pagliù Sì, vedi Sì Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Caroli Maria e te figli si hanno rubato tutti i sorti Ma tu stai Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Chi è? Grazie a tutti!